Io spesso mi domando come mai a mamma e tu ci chiudi i padri. Forse con padre lo sentivi già sai, o a mamma cosa tu chiudi l'altro. Lo fate certo. Quando ti lamenti, quando stai male o quando ti riposi, se si posa così, cuciate i denti, a mamma chiama. Non cerca le cose. E la chiama se si becca, mamma mia. Si da casa da lontano. Quando conviene con una fessaria, o se le cose scappano di mano. A certo se si è schietto o maritato, se si è sereno o se la testa balla, se per la morte ne va a emigrare, se si è di razza bianca o bugiarda. Apposta quando arriva primavera, un giorno come visto e ricordato. E noi, con simpatia sincera e vera, volevamo festeggiare questa giornata. Auguri a tutti i mammi più anziani, e i mammi geni, a chi già in cammino, e i mammi più vicini e più lontani, a chi perdono un bambino. Auguri a te, che mamma sei di noi, se la giornata che nasceste prima. Un augurio vero all'altro mamma, a voi, che a mamma e mamma. Non c'è cosa più fine. Grazie. I sentimenti espressi da Ciccio ce l'ha comunicati. Invece non c'entra con la mamma, ma è giusto dare questo tributo per il premio che Ciccio ha avuto. Allora, faccio un attimo. Non devo parlare? Allora, sì. Volevo fare una piccola premessa. Questa poesia io l'ho scritta per partecipare ad un concorso che da 12 anni fa la Trovea. La persona è interessata, il professore Pasquale De Luca, qualcuno di voi forse lo conoscerà, ed è presidente di un concorso letterario di poesia in vernacolo e in italiano che si intitola Otte Mediterranee. Sono 13 anni che fanno queste manifestazioni, fanno la premiazione del 30 aprile e vi posso garantire che io ho partecipato per 4 anni consecutivi, ho avuto delle menzioni, ma mai ho avuto il premio nell'onda terza della poesia in dialetto in vernacolo. Tanto andavo strato, come dicevo lui, e non è vero. E si chiama Vormia, ma sono domani. Il senso di questa poesia lo capirete sicuramente perché siamo paesani, siamo tutta la crisi, quindi capisci. Vormia è un mondo fatto di popolare, un mondo dove tutti sono gente, un mondo dove non ci sono trovati e dove non hanno posto di fedeli. Un mondo fuori, senza carabinieri, senza avvocati, giudici o preduti. Un mondo senza legge e per bene. Io sono tanto di faticatori. Di gente che guadagna onestamente, sciancando la giornata senza affanno. Che quando è sino, stanco veramente, non ha le volte per far tanto. Vorrei un mondo bello, senza guerra. Un mondo dove regna l'onestate. Un mondo dove con morci in terra, ognuno sciupa di cose coltivate. La famiglia è onesta e onorata, amici che ti vogliono bene, vero? Un piatto di erba storiata, chi studia certo, giuro, sono sincero. Chi servono i soldi in abbondanza? Chi servono un piatto pure lì, qualcuno fuoco di voce alla panza per il disturbo e per le malattie? Non c'è denaro che porta a battare la pace in tale casa e la salute. Che si diverti non le può acquistare, ma non si perde come la luce. Grazie. E ora una canzone.